Sembra assurdo eppure così. Ogni bellezza su questa terra per essere vista, per essere notata, per essere ammirata ed amata esige il limite. Uno sguardo che fissi l'immagine, un'istantanea. La bellezza si coglie nel momento in cui questa si infrange nel limite. In fondo noi tutti siamo limitati, eppure ogni giorno siamo spettatori di bellezze inenarrabili. Le viviamo e le prendiamo coscienza quando qualcosa o qualcuno ci permette di afferrarle. Almeno per un istante. Scrive lo scrittore Alessandro D'Avenia Il vento non lo vedi né lo senti, sinché non trova un ostacolo. Come tutte le cose che ci sono sempre state, persino il mare sembra senza limiti, eppure canta solo quando li trova. Infrangendosi sulla chiglia diventa schiuma, spezzandosi sugli scogli vapore, sfinendosi sulle spiagge risacca. La bellezza nasce dai limiti, sempre. La bellezza nasce dai limiti, sempre. Come un po' exactly ruo. Come. Le vendi, sempre. Le vendi, sempre.